Un mantello per volare via verso la libertà Un mantello e potrò sconfiggere il mare Un mantello Lo pagherete, cara! Vuole distruggere Metropolis! Dobbiamo portarlo via da qui! Grazie! Dobbiamo trovare quell'amuleto Ma potrebbe essere ovunque Forse potrei aiutarvi Please, Marshall E come? Poteri psionici Tu li possiedi? Sì, non mi piace farmi i fatti degli altri Ma sembra una cosa importante Perfetto La cassaforte di Catwoman Tutti al furgone! Io vi precedo! Ehi Ares, grazie per il vello d'oro Ma è mio! Non sarai mai degna del vello! Ah sì? Lo vuoi? Vieni a prenderlo! A che punto siamo? Funziona con un sensore ottico che si apre solo con Catwoman Mi servirà un martello, un po' di nitroglicerina Oh, potrei... Sai anche trasformarti? Perché non sapevo che potevi farlo? Non sono una che si vanta Flash, porta la Wonder Woman più in fretta che puoi A causa della vostra insolenza A Metropolis regnerà la guerra! Ho l'amuleto di armonia! Ottimo! È l'unica cosa che può impedirgli di fare un disastro Oh... Tu! È colpa tua perché hai rubato l'amuleto! Non lo sapevo Pensavo fosse solo una bella collanina Eh, tieni le tue zampacce! Fermi! Se ci mettiamo a litigare, facciamo il gioco di Ares Ci serve un piano per mettergli addosso questo e salvare Metropolis Nessuno è più astuto di me alla scuola per supereroi Ci penso io Come luccica Sarebbe perfetto sul mio abito da sera ma... Il dovere mi chiama Oh... Che brutto mal di testa Oh... L'ho rifatto, vero? Già... Andiamo Davvero? Vuoi aiutarmi? Dopo tutto questo? A questo serve la famiglia Oh... Grazioso Che altro sei fare, Miss Martian? Ehi, Catwoman! Giù le zampe dal mio furgone! Per fortuna ho installato un congegno antifurto Ah, vedo che i gatti non cadono sempre sulle zampe Per il tuo ruolo in questa catastrofe Sei mesi di reclusione! Perché non facciamo sette? Un mantello Per volare via verso l'area in dettaglio Un mantello E potrò sconfirci nel mare Un mantello Destin Super Hero Girls E potrò sconfirci nel mare Per 백 ristez E potrò sconfirci nel mare